Per me insostituibile, Vubi, io sono nato tra i boschi e le fontane e i monti ritti contro il cielo. Sono cresciuto con la nenia dei ruscelli, che si scioglie in suoni misteriosi. La mia terra è oscura, chiusa, selvaggia e spesso nasconde l'orrore di tempeste e nubi fraggi. Ma chi conosce veramente la mia terra, l'ammira, ne indovina le bellezze vaghe e le ricchezze fastose, penetra il segreto del suo rozzo aspetto. Allora avanza nell'intimo della mia terra e più avanza, più la scorgia armoniosa e per me insostituibile. Commento Nessuno nasce a caso in un luogo e in una famiglia. Nel momento dell'incarnazione i nostri codici invocano quella famiglia in quel luogo. Nel momento dell'incarnazione i nostri codici invocano quella famiglia in quel luogo. Nel momento dell'incarnazione i nostri codici invocano quella famiglia in quel luogo. Nel momento dell'incarnazione i nostri codici invocano quella famiglia in quel luogo.